del poeta che amava le donne e parlava coi muri, Beppe Costa. Notte delle stelle. Questa è notte di stelle che solo io posso vedere. Altri potrebbero, ma ci sarebbe rischio di conquista. Per tentare di esportare anche lì la democrazia e vederla esplodere e scomparire per sempre. Questa è la notte che vorrei vedere mio padre per la prima volta, mentre chiede scusa per avere massacrato la donna che ha sposato. Ed è anche la notte che vorrei ricordare quando morì mia madre e si è raggiunto il cielo. Questa è la notte della resa dei conti, con troppi che credono d'aver vinto, ma sono io il solo vittorioso perché ho vissuto, sbagliando sempre senza mai pentirmi. E questa è la notte che vorrei carezzarti o sapere almeno se ti ho lasciato tracce. Così che tu possa un giorno come me scoprire e diventare stella. Le vedo solo io le stelle stanotte, ma ci vedo scritte luminose che non vedevo più da queste parti. Amore umano, tenerezza, sorriso e si moltiplicano. Così tante che voglio distribuirle, visto che i poeti non le usano più. Per intenderci, quelli altezzosi, quelli che si scambiano i premi, quelli che inaridiscono le gioie e non vedono i dolori. Le stelle stanotte sono per i poeti che piangono, per le strage di bambini, per quelli che ne vedono i sorrisi prima che le bombe risquarcino. Quelle stelle le indico alle donne mutilate nel corpo e nel cuore, a quelle persone perseguitate che non sono cenci pallidi e bianchi peggio d'un cadavere, quelle che se vedono nero è il colore del loro cuore appestato e della testa svuotata. La mia notte di stelle può vederla. Solo chi conosce il pudore di quando ti guarda non vuole essere visto e sa che Venere rimarrà al suo fianco per sempre. Queste notte di stelle che solo io posso vedere, altri potrebbero, ma solo se io voglio. Questo è solo ciò che posso fare. Nient'altro è mio potere. Provo, scrivo e parlo col muro da tempo, ma la notte è mia e faccio in modo che possano vederla quei bambini che hanno visto solo odio negli occhi dei padri, come me. Loro però non hanno potuto vedere che c'erano altri uomini delicati e sereni che riescono ad amarli per tutta la vita. Anche a loro voglio dedicare le mie stelle, a quei padri che non hanno visto crescere i figli, ma la nego a quelli che trafficano con la carne umana e non solo. Non perdo per loro neanche una riga intera, mentre a tutti quelli che camminano per mesi nei deserti, qui hanno tolto tutto e l'unica speranza quando non muoiono, prima in prigioni o in mare, rimane quella del nostro bel paese. Molti rimangono nelle grinfie di malfattori, altri vengono uccisi selvaggiamente, altri ancora aspettano per anni di recuperare un nome. E poi ci sono le donne che curano anziani e qualche volta li sposano, hanno loro uno squarcio di vita. La notte delle stelle non va a chi ha sempre ragione, non ha dubbi e richiede obbedienza, non ha rispetto per le idee altrui, non sente e ha necessità di parlare sempre e più non viene ascoltato e più si arrabbia. La mia notte è proibita a quelli che ad ogni ostacolo cambiano bandiera, ai vinti che saltano in groppa al vincitore, ma neanche al vincitore che li paga. La notte delle stelle è cosa rara. La vede che si avvicina alla fine della strada e può lasciarla a tutte le persone care, chiedendo loro di non aver paura, che presto o tardi ci si incontrerà in quel cielo, dove anch'io sarò sempre il guardiano delle stelle.